Ancora una volta ciao ragazzi e bentornati su The Wolf Among Us Eravamo rimasti qui, eravamo rimasti che dovevamo parlare e chiacchierare con il bimbo minchia Il bimbo minchia rana, il rana minchia Ora andrei a parlare però qua con questi qua perché mi hanno abbandonato Cioè dovevano dirsi le cose private Ok stanno indagando praticamente Ok però non mi cagano, nemmeno di striscio quindi magari è meglio che io vado a cercare Dov'è il tizio rana là? Ah eccolo qua, ok ciao Toad Non posso andarci? Che cazzo? Ah no aspetta forse, ah fa culo sono un ritardato non lo capisco Perché stanno guardando lo specchio magico delle brame? Ehi là Ehi, cosa state facendo là che stai nascondendo adesso? Eh sei scontroso eh, ti do una passata di clisteri Vedi ti passa Con chi c'è là? Abbiamo trattato male un prigionista? Ah si beh ovvio quello di prima Ok Ci sta sgridando pure lui perché abbiamo maltrattato Ah Eh È il mio lavoro intanto E comunque ci sta rompendo i coglioni perché abbiamo picchiato il tizio nella sua casa Ma stavamo investigando, che rompi i coglioni Non mi interessa se il bimbo, il rana minchia ha visto tutto Non ti scusare Snow, abbiamo fatto bene Eh che cazzo, guarda com'è politica Snow È proprio bra, madonna Bravissima, dice le robe benissime Invece di dirgli Muori rana di merda sotto un pullman No Tutto quel discorso bellissimo gli ha fatto Ah la rana mi ha minacciato, madonna come ti permetti Ti do una di quelle lezioni, cazzo Ti tatuo col fuoco Ti tatuo un cazzo nella schiena Guarda che brutto La rana minchia Devi parlare con noi Penso che lo picchieremo Picchieremo Ah Che c'è? Devo essere gentile Ehi Mi sta minacciando Sei una rana sei Ti faccio accosciotti Oh mio dio Inizia dall'inizio tu Rana minchia Forza, iniziamo Racconta Vai a nuotare nel fiume Eh sì, è un'attività da rana questa Mi sembra anche giusto Eeeh Non sei nei problemi Stai tranquillo Racconta tutto e zitto Cioè parla ma racconta tutto e basta Solo quello devi fare Ah ah Hai sentito rumore di scarpe Quando succede così dovresti nascondersi Giusto, bravo Bravo Come ti ha insegnato il papà Lo fa anche lui Quando sente rumori si nasconde Poi hai visto la ragazza Chi? Eeeh Eeeh Prenditi il tuo tempo Non c'è fretta Che chi hai visto? È caduta dentro Ah Ma non aveva la sua testa Ok ho capito tutto Praticamente Ha visto il cadavere Ha visto il cadavere del corpo Cioè Il corpo di Della troll di prima Ok ok ho capito Ho capito Basta Smettila di frignare Sì sì abbiamo capito Abbiamo capito Aveva i blocchi di cemento Quindi è sprofondata Fino nel fondo del fiume Sì io so Quando le persone Stanno dicendo le bugie Sono magico Madonna come sono Cazzuto C'è qualcos'altro Che vuoi dirci? Ah Qua c'era qualcosa Che la rana grande Non voleva che dicesse Non sei stato sotto l'acqua Ah ok No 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 Ok Ok quindi lui è uscito Perché aveva paura E lui lo sta sgridando Non sei Zitto Tu e la tua acqua Mastardo E' importante invece Ha fatto bene A uscire dal Dal fiume Perché ha visto Zitto Rana di merda Madonna come è brutto Sembra un scarafaggio Quindi sei uscito Fuori Sulla superficie Dell'acqua Qualcuno ha detto Smettila di ridere A chi? E quindi tu sei tornato sotto E quindi ha sentito qualcuno Hai sentito qualcuno ridere quindi? No Che strano Quindi sta persona ha detto Smettila di ridere Di chi era la voce? Non lo sai Ovviamente non lo so Le parole precisi Stop laughing Quindi smetti di ridere Ha detto proprio così Smettila di ridere a me Di ridermi contro Vabbè Lasciamolo andare Ci ha detto tutto Quando è riuscito fuori dall'acqua Non c'era più nessuno Ed è tornato a casa Ok ti crediamo Ti crediamo Sì puoi andare Puoi andare Penso ci abbia detto tutto Quindi qualcuno Qualcuno Stava essendo deriso Da qualcos'altro O qualcun altro E gli ha detto Smettila di ridere Sei stato bravo Ok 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 quindi E questo Qualcuno Ha buttato Il corpo Della finta Snow Nel fiume E questo corpo È affondato Ok Oh Bella madonna Che porta scatto Ok quindi Sì è vero Snow Tu non puoi uscire Qualcuno ha cercato Di ucciderti E tu smetti Ehi Calmi tutti quanti Sto parlando io Snow Vuole venire con me Può venire con me Deve essere libera Di fare quello che vuole Quindi vuole venire con me Vuoi venire con me Andiamo Snow Madonna Crane Come geloso Snow È nostra Madonna È nostra Tipo un fiocco di neve Che ti cade In testa Capito Snow è caduta Su di noi E Crane è geloso Eh Si cazzo Non è che Quindi ora Noi dove dobbiamo andare Uh questo tizio Ehi là Ti ricordi di noi Chi è questo qua Questo tizio qua Sta cercando i dardi Da tirare al bersaglio Ui Chi è entrato Siamo noi Ehi là Ti ricordi di noi Eh sono quello Che ti ha smembrato È inutile Che mi guardi Con quella faccia Già è troppo Che c'era di nuovo Quel braccio Eh spaventato Adesso Ti sta bene Ti sta Ciao Allora Potete rilassarvi Intanto Non vi voglio Strappare Le parti del corpo State tranquilli Allora Dovrei parlare Devo dire Questo conosce Snow qua Chi è questo qua biondo Mi sta già sul cazzo Ehi Ci sta facendo dei complimenti Credo che sia omosessuale Ci ha chiamato Wolfie Oddio Ci ha chiamato Che schifo Che schifo Jack Hai rotto i coglioni Guarda che le prendi Non rompere Di più Sei brutto Come la fame E omosessuale Come una crepe Alla gelatina verde Smettila Basta Basta Fatti i cazzi tu Che sta dicendo Tweedledee Chi è Tweedledee Mi sfugge Ah I due Sei sicuro che non era l'altro Dumb Cazzo Quindi è stato È stato rilasciato Tweedledee Il gemello grasso Quello ciccione Il sacco di merda Che stavamo percuotendo La volta scorsa L'hanno rilasciato O se ne è scappato Mi sa che è scappato Oh no Jack vai via Vai via Madonna Eh fanno bene A mettersi la coda Tra le gambe Dovresti farlo pure tu Se ce l'hai Credo che tu sia Un animale Molto omosessuale Ehm Holly Holly calma Ti devo dire una cosa Lo so che sono morti in due Madonna Ok basta Ora lo tiro via Hai rotto i coglioni Vai Camminare Fuori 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 Te ne devi da andare Fuori Madonna come rompeva le palle Allora Sono diretto Sono gentile Gentile Poverina E' morta la sorella La donna che abbiamo trovato Nel fiume E' la tua sorella Eh mi dispiace un po' Eh Eh Che cazzo è Questa Questo linguaggio Scurrile Non è mica colpa Di snow Ehi Calmi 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 Ok ci stanno incolpando Del fatto che Quando loro hanno denunciato La scomparsa Della sorella di Holly Nessuno di noi È intervenuto Ma non Non credo sia vero Io non stavo ancora giocando Ehm Lasciate Lasciate la Lasciala Non capisco bene Cosa stia succedendo Ce l'ha con noi Brutto momento Però ricordiamo E' un troll E' anche lei E' un troll Quindi non fatevi ingannare Dal suo aspetto Vagamente decente Perché è un troll Dispiace Ci sta scacciando Oh Mica è colpa nostra Ci sta dicendo Che doveva essere Snow a morire E invece non è Ehi Meglio il tuo Tua sorella Che Snow Snow è biancaneve Tua sorella E' Quella che vive sotto i ponti E si tira sotto i bambini E li mangia Eh Quella è la tua spilla Non dirò niente E' una prova Però Chi se ne fotte Dai Scusate Bevo un goccio di te Ah Troppo limone Gran vai via Vai via Madonna invadenti Peggio di quello di prima Quello là era Madonna Qual è l'animale Più omosessuale Del creato Il porcospino Mi sa No Non lo so Il porcospino E' sicuramente Estremamente gay Quello era un porcospino Biondo Madonna Che ci stai raccontando Non parlavi tanto spesso Con tua sorella Perché Non la volevi guardare Wither Cosa vuoi wither Ah ah ok Drogarsi Ah e si stava pure prostituendo Che schifo Con crane Probabilmente Usa via Che cosa triste Però andava in un pub Il pudding and pie Quanto pare c'erano degli affari strani Con il proprietario di questo posto Il pudding and pie Magari potremmo andarci E' uno schifo Beh andiamo Andiamo C'è qualcos'altro Che ci puoi dire No Ok quindi Va bene Andremo Andremo ad investigare In questo posto Dove è tua sorella E' Non lo so in realtà Credo che sia da crane No C'è crane Che la sta Che schifo Non lo voglio neanche dire Non lo voglio neanche dire